Da lunedì 1° febbraio riapriranno le scuole della città, a comunicarlo il primo cittadino Franco Miccichè di Agrigento. La decisione presa dagli assessori regionali alla pubblica istruzione La Galle e alla sanità Razza. Per chiudere una scuola occorrerà prima un provvedimento dell'autorità sanitaria, per questo si rientrerà con orari differenziati, percentuali differenziate in classe. Seconda e terza classe della scuola media inferiore e scuole medie superiori cominceranno con il 50 o il 75% in presenza. Le corse degli autobus saranno potenziate, i mezzi sanificati e controllati, visto che possono contenere solo il 50% dei posti disponibili. Intanto, afferma il sindaco, continueranno gli screening della popolazione scolastica che vorrà sottoporsi al tampone. Da lunedì le scuole saranno riaperte perché si segue la regolamentazione sia nazionale che regionale. Ci saranno anche delle scuole medie superiori con la didattica a distanza in percentuale. La raccomandazione che facciamo noi ai ragazzi di mantenere le distanze, di usare le mascherine e di usare tutte quelle precauzioni utili per evitare che la pandemia si possa diffondere. Abbiamo anche regolamentato gli accessi a scuola, ci saranno ingressi a distanza di un'ora l'uno dall'altra per evitare assembramenti sia all'ingresso che anche all'uscita. Anche con i mezzi di trasporto saranno dimezzate le presenze all'interno dei mezzi di trasporto, quindi saranno anche potenziati il numero di mezzi per far sì proprio che si possa accedere a scuola senza i soliti assembramenti. Poi le raccomandazioni sono quelle di sempre. Disinfettarsi le mani, evitare di togliersi la mascherina specialmente quando si è quando si è in classe, quando c'è più assembramento, però assembramento che naturalmente tra virgolette bisogna sempre evitare. Capisco bene che la scuola è un luogo di aggregazione, è importante però per lo sviluppo psichico dei nostri ragazzi. Bisogna stare soltanto attenti. Io vedo anche che i docenti e il personale anche ARA sono molto attenti. Io ho sentito spesso molti dirigenti che sono impegnatissimi nello svolgere il loro lavoro, tengono tantissimo alla salute dei ragazzi, quindi da questo punto di vista possiamo stare anche tranquilli. In questi giorni stiamo assistendo a questa campagna sui tamponi fatti nelle scuole e stiamo vedendo ottimi risultati, insomma, in senso che ci sono pochi contagi. Sì, si stanno facendo i tamponi al personale, ai docenti, anche a tutte le scolalesche. Sono soddisfatto per l'affluenza. Ieri per esempio, se ricordo bene, su 450 tamponi alla scuola Levi Montalcino abbiamo avuto proprio zero casi positivi. Questo mi rende soddisfatto perché vuol dire che la popolazione, e specialmente i ragazzi, stanno capendo veramente cosa vuol dire la parola Covid e hanno capito finalmente quali sono le precauzioni da adottare per evitare la diffusione del virus. Anche i casi in città sono in sensibile diminuzione? Sì, sono in diminuzione. Abbiamo tanti guariti, certo ci sono ogni giorno dei casi nuovi. Speriamo che questi vanno sempre a ridursi e raccomando sempre massima precauzione e massima responsabilità. Un esempio che voglio lanciare: chi è in attesa dell'esito del tampone molecolare per favore deve rimanere a casa quei 2 o 3 giorni in attesa dell'esito, perché se dovesse essere positivo e in quei 2 o 3 giorni è stato in giro, capite bene la diffusione del virus e come si realizza. Ecco. Sindaco, qualche novità sui vaccini? Molta gente ci chiama, vuole sapere come si snoderà la pratica. Lei come medico, anche come sindaco, che anticipazioni ci può dare? Ma io come medico dico che bisogna vaccinarsi. Naturalmente ci sono delle categorie a rischio, delle categorie già stabilite dal Ministero della Salute che l'ASP sta rispettando. Devo ringraziare anche i miei colleghi del Dipartimento di Prevenzione dell'ASP 1 di Agrigento che stanno facendo un lavoro immane, stanno facendo tantissimi vaccini rispettando sempre quelle categorie di cui parlavo poco fa. E poi saranno anche i medici curanti anche a segnalare i loro pazienti più a rischio, saranno anche le varie categorie, per esempio i ragazzi del volontariato che avranno a che fare anche con i Covid positivi al proprio domicilio e così via, anche tante altre categorie. Però devo dire che grazie anche alla disponibilità che il direttore Zappia dell'ASP 1
sta concedendo anche a noi comune, c'è una massima collaborazione, si lavora in simbiosi e sono soddisfatto.